Dal libro dell'Esodo Dal libro dell'Esodo Dal libro dell'Esodo E tutta questa terra di cui ho parlato La darò ai tuoi discendenti E la possederanno per sempre Il Signore Si pentì del male che aveva minacciato di fare al suo popolo Dal Salmo 105 Ricordati di noi, Signore Per amore del tuo popolo Si fabbricarono un vitello sull'Oreb Si prostrarono a una statua di metallo Scambiarono la loro gloria con la figura di un toro che mangia erba Ricordati di noi, Signore Per amore del tuo popolo Dimenticarono Dio che li aveva salvati Che aveva operato in Egitto cose grandi Meraviglie nella terra di Cam Cose terribili presso il Mar Rosso Ricordati di noi, Signore Per amore del tuo popolo Ed egli li avrebbe sterminati Se Mosè, il suo eletto Non si fosse posto sulla breccia davanti a lui Per impedire la sua collera di distruggerli Ricordati di noi, Signore Per amore del tuo popolo Dal Vangelo secondo Giovanni In quel tempo Gesù disse ai Giudei Se fossi io a testimoniare di me stesso La mia testimonianza non sarebbe vera C'è un altro che dà testimonianza di me E so che la testimonianza che egli dà di me è vera Voi avete inviato dei messaggeri a Giovanni Ed egli ha dato testimonianza alla verità Io non ricevo testimonianza da un uomo Ma vi dico queste cose perché siate salvati Egli era la lampada che arde e risplende E voi solo per un momento avete voluto rallegrarvi alla sua luce Io però ho una testimonianza superiore a quella di Giovanni Le opere che il padre mio ha dato da compiere Quelle stosse opere che io sto facendo Testimoniano di me che il padre mi ha mandato E anche il padre che mi ha mandato Ha dato testimonianza di me Ma voi non avete mai ascoltato la sua voce Ne avete mai visto il suo volto E la sua parola non rimane in voi Infatti non credete a colui che egli ha mandato Voi scrutate le scritture Pensando di avere in esse la vita eterna Sono proprio esse che danno testimonianza di me Ma voi non volete venire a me per avere vita Io non ricevo gloria dagli uomini Ma vi conosco Non avete in voi l'amore di Dio Io sono venuto nel nome del padre mio E voi non mi accogliete Se un altro venisse nel proprio nome Lo accogliereste E come potete credere Voi che ricevete gloria gli uni dagli altri E non cercate la gloria che viene dall'unico Dio Non crediate che sarò io ad accusarvi davanti al padre Vi è già chi vi accusa Mosè Nel quale riponete la vostra speranza Se infatti credeste a Mosè Credereste anche a me Perché egli ha scritto di me Ma se non credete ai suoi scritti Come potrete credere alle mie parole?